5, 4, 3, 2, 1, andiamo, destra, chiude 3, 80, 100, destra 5 in sinistra, 3 più e 20, 2 più 90, 80, destra 3 più lunga, 50, 50, destra 4 meno lunga lunga, 80 vista, spiora destra 4, per sinistra 4 meno tieni, 50, destra 3 lunga lunga, in sinistra 3 più no, in destra 4 più, in destra 5 lunga, in sinistra 4 più su dosso, 50 stacca, destra 3 a 90, in dosso dritto, via 100, destra 5 in rosso sinistra, chiude 3 meno 90, stricci, pretta, destra 3 più e destra 4, in dosso sinistro, salta 100, destro al giallo, destra 4 più, in sinistra 5, in sinistra 4 per destra 4 più, in sinistra 4 meno lunga lunga, 50, sinistra 4 più e ritarda 4 su dosso, in destra, chiude 3 alla fine, 80, imposta dosso destro, per sinistra 3 più cortissima, poi continua, 100 tossati, sinistra 4 meno alla roccia, poi continua 5 lunga lunga, in dosso stacca, e prima del palo, destra 3 meno secca, 3 meno secca, poi apre continua, per sinistra 5 su dosso doppio, in destra 4 più, in dosso dritto, in sinistra, chiude 4 meno, 80, cemento, destra alla fine, chiude 3 più, in sinistra 2 più, 90, 50, destra sinistra 4 alla casa, e sinistra 4 doppia sconnessa giù, in destra 4 corta tieni, 80, sinistra 4 meno corta, via 100, tornante destro, 80, meglio 3 di prima, sinistra, sinistra 5 per, destra 4 stacca, 30, tornante sinistro, 150, là in fondo, sinistra per, tornante destro, in sinistra 5, via 100, ritarda imposta, sinistra 4 lunga tieni, 100, vivio sporco, destra 2 più, via 100, destra 5 doppia, per, sinistra 5 sconnesso, per, sinistra 4 cortissima vai, 100, sinistra 4 lunga, sta interno, 100, a rail, sinistra in, sinistra 3 più più, 3 più più, 30, tornante destro no, in sinistra 4 meno, per, destra 2 più tieni, per, sinistra 5, via 100, sinistra 4 più, 50, a destra 3 più tieni, per, sinistra 4 più, 50, sinistra 3 meno 150, e poi via 100, bravo Mauro, sinistra 4 meno lunga, quasi 4, 50, tornante destro no, 80, sinistra 5 in, destra 5, 80, sinistra 2 più a 150, stringi, meglio di 4, 50, taglia sinistra 4 corta vai, 50, destra 4 più, 50, destra 4 meno, chiude per, sinistra 3 più, per, destra 5, 80, sinistra 4 corta, 50, destro, sinistra 3 più, in, destra 4 lunga, bravo, 50, sinistra 4 meno, 30, tornante destro 2, poi apre, tutto no, via 100, tornante sinistro, stringi, destra, sinistra 5, 50, tornante destro, stringi, 150, destra 30, tornante sinistro, stringi, ed è l'ultimo, e poi andiamo tutto il veloce, 150, ritarda, sinistra 4, 30 destro, sinistra 4 più cortissima, via pieno, 80, sinistra in, destra 2, 150, meglio di 6, 50, sinistra 5 meno, 100 taglia dritto, sinistra 4 meno corta vai, 50, destra 4 taglia, in, destra 4 meno taglia, 80, destra 5 tieni, in, sinistra 5 lunga lunga, 80, destro, tutto pieno in posta, destra 4 corta, addosso, giù, 50, destra 3 più, più cortissima, no, 50, sinistra 4 più, 80, tornante sinistro, no, bene le staccate in discesa adesso, eh, destra 4 più, 50, tornante destro, no, sinistra 5, 30, tornante sinistro, sfiora destra 3 per sinistra, 3 più, tornante destro, no, tornante destro, no, sinistra 4, via 100, sinistra 4, due tempi, per destra 4, allarga e stacca, in destra 3 meno, 100 in posta, oh, c'è un'uscita, 50, sinistra 3 meno, in, destra 5 doppia, in sinistra 3 più corta tieni, e poi via 150, là in fondo a rail, stacca per destra, 4 meno corta, bene avanti a staccare, poi continua, 30, sinistra 3 più lunga, e sinistra 4 meno, in destra 5, via 100, bravo, a cartello, destra 3 a 90, in sporco ritarda, sinistra 2 più occhio interno, poi continua, 3 meno lunga, torna, no, via 100, sinistra 5, 50, destra 3, 50, sinistra 5 doppia tutta piena, 50, sinistra 4 più, in destra 4 meno, 4 meno, in destra 3 meno, per sinistra 4 meno lunga, vai, poi continua, e cartello sinistra 4 più corta piena, 80 in posta, 3 a 50, siamo sotto di 6 dal felice, 100, sinistra 3 meno, cazzo duro, andiamo, 50, sinistra 3 più a 70, 50, via subito andiamo, destra 3 più, bravo Mauro, 150, andiamo, ritarda in posta, destra 4 meno, 80, sinistra 5, sinistra 4 lunga, in destra 5, via 100, destra 4 meno, in sinistra 5, 80, sinistra 5, 50, sinistra 4 meno lunga, e sinistra 5 in destra 3, 80, 200, e poi andiamo a rail, sinistra 5 meno corta, 50, sinistra 4 più, 50, sinistra 4 meno, 4 meno qua, in destra, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 4 meno, c'è il 50 vista, là in fondo, dopo re in destra 3, bravo Mauro, tieni duro, destra 3, in sinistra 4 meno, poi a prelunga, in giù tutto andiamo, dopo re in destra 3 meno, di accento, sinistra 5 lunga lunga, e poi a rail, chiude 4 in destra 3 più, destra 3 più, 50, sinistra 4 più corta, in destra 4 più, per sinistra 4 lunga, poi apre, 50, sinistra 5 a rail, il 150, sinistra lunga, i cartelli, chiude 4 stacca, in destra 3 meno, chiude 4 in destra 3 meno, in sinistra 3 più a 70, poi apre, 150, sinistra 4 meno lunga, quasi 4, via 100, destra 2 più torna, bravo, 2 più torna, 50, destra 4, 30, destra 5 in sinistra 4 meno, per destra 4 in sinistra 5 lunga, in occhio stacca la bintella, sinistra 3, 80, bintella 3, 80, per destra 3 meno, destra 3 meno, per sinistra 4, apre, in bintella 4 meno meno, in destra 2 più, per sinistra 5, 80, al verde, sinistra 4 meno, in destra 3, 4 meno, in destra 3, per sinistra 5, 80, attento, destra 3 a 120, 50, fine rail, sinistra 2 più no, 2 più no, in destra 2 più a 120, respira e andiamo all'ultimo pezzo, 2 chilometri, 50, sinistra 4 vai, 100, sinistra lunga, chiude 3 più a rosso, chiude 3 più, 50, destra 4 lunga, in sinistra destra 2 più 2 tempi torna, 2 più 2 tempi torna, 50, sinistra 4 più lunga, 50, destra 5, 50 destro, sinistra 4 meno lunga, 4 meno lunga, 80 qua di stamattina, sinistra 4, in destra 3 più, chiude, per sinistra 4 corta vai, 100, destra 3 più, taglia per occhi, posta sinistra, chiude 3 meno, chiude 3 meno, 30, destra, chiude 4 meno, 30, sinistra 3 più, più corta vai, 80, destra 4 meno, tieni, 100, in posta tieni, destra, sinistra 3 più corta, in non mollare, destra 4 meno a larga e destra 4, 50, giù pieno qua, sinistra 4 meno lunga, 80, destra 5, 50 destro, sinistra 4 cortissima, 50, sinistra 3 più, 80, 80, destra 2 più lunga, in sinistra 3, 50, sinistra 3 più, 50, sinistra 3 più, ancora, 50 destro, a re in destra 3 meno, bella, a re in destra 4 Grazie.